NEDVED Lo scambio con NEDVED Vuola la sovrapposizione del Piero Con il tacco del Piero Palombo, vuole il tocco verso Cassano Attenzione al movimento di Cassano Una palla geniale di Cassano 1-0 San Pazzini Pazzini NEDVED recupera dopo l'errone di Pandalino E trava un bel corridoio per Del Piero Può attaccare la Juve Dentro c'è Mauriz Arrivano anche Tiago Anche Camoranesi A Mauriz Non ci arriva di nulla Ecco NEDVED Prova col sinistro Morbido Camoranesi Alto di nulla Tiago C'era il fallo su NEDVED Si prosegue per il vantaggio Palla dentro a cercare Camoranesi Che vuole la sponda Verso A Mauriz Che non trova l'angolo giusto Ma che occasione Occhio alla battuta dentro Cercare a Maurizio anticipato Non è finita NEDVED si coordina NEDVED Destro Largo Voleva palla Tiago Polsen Del Piero Lo sponda magnifica NEDVED E si salva la Samp Ma che palla ha dato Del Piero Parte Camoranesi Palla dentro Traversa di NEDVED Palla buona Ancora per Cassano Deviazione Palo Clavoroso Si salva la Juve Pagrighera Giovinco Palla dentro Maurizio 1-1 A Maurizio Parte del Piero Traversa Palo Vai Deviazione Ultimo quarto di gara La Juve deve vincere questa partita Se vuole rimanere in corsa La Samp Ha bisogno di un risultato positivo Le grottaglie Una grandissima corsa Castandello Palla buona per la Maurizio Castellazzi Giovinco Fini in fondo Giovinco Castellazzi Poi ancora Ferri Castellazzi Palla per Marchizio Ancora Marchizio Sinistro Marchizio 49 minuti Finisce qui Finisce 1-1 Tra Juve e Samp Per la Juve Un'occasione persa Per la Samp Un risultato di assoluto prestigio Abbiamo preso Traversi palli Traversa Miracoli Roba varie Purtroppo la giornata è andata così Va bene lo stesso